Ciao, oggi vediamo come configurare le Selling Partner API per le notification, cioè per ricevere le notifiche per eventi che si verificano su un account Seller Central. E faccio questo video perché quando mi è servito non trovavo una documentazione sufficientemente aggiornata, quindi magari a qualcuno potrà servire essendo incappato nello stesso mio problema. Questo video salterà la parte in cui è necessario creare un IAM user, ne utilizzerò già uno che ho creato. Se poi avete bisogno di vedere fatemi sapere, in caso vi mostro la procedura per creare un utente, un sottoutente al posto del root user, che per motivi di sicurezza è preferibile utilizzare. Credo sia anche obbligatorio, non lo so, però comunque. Allora, innanzitutto molto semplice, andiamo a creare nella nostra in Seller Central, andate a App, Servizi, Sviluppa App, eccoci qua in Solution Provider Portal, io qua ho già un'applicazione e aggiungiamo una nuova app. Essenzialmente si tratta di fornire un app test, il tipo di API è SP API, facciamo produzione, va bene, venditori, mettiamo tutti i tipi di cosi, non delegherò l'accesso alle informazioni, quindi non ho bisogno di informazioni e identificazioni personali, altrimenti bisogna specificare altre cose e fare, ma non è questo l'ambito di questo video. Salva ed esci. E ecco qui la nostra app test. Adesso quello che andiamo a fare è autorizzare questa app semplicemente dicendogli ce ne sarà uno per ogni marketplace che avete, ovviamente, e facendo autorizza abbiamo questo access token che bello un token di aggiornamento, noi ci andiamo a salvare momentaneamente, ci servirà più tardi per autenticarci. Altre due cose di cui abbiamo bisogno sono dov'è app test, credenziali login with Amazon che troviamo qui dentro. Questo è il client ID e poi c'è il client secret. Perfetto, quindi l'app tendenzialmente è creata. Ora quello che andiamo a fare è impostare una simple queue service, cioè una coda dove andare da utilizzare come destinazione per le nostre notifiche, molto semplicemente. Si crea una coda, mi raccomando standard perché non sono supportate le FIFO. Coda test, questo possiamo lasciare tutto così, questo lasciamo così e creiamo la coda. Dopodiché abbiamo bisogno di settare le policy e qua il gioco si fa un po' più complicato perché quello che succede, andiamo in type value, usiamo questo, questi sono i tipi di notifiche che potete utilizzare, bisogna creare la policy per accedere alla coda essenzialmente e bisogna inserire determinati valori. Create destination, Amazon sample queue service, eccola qui, no? Vabbè, comunque, molto semplice. Dovete segnarvi questo, dovete modificare questo, passare a generatore di policy, mettere come principal questo valore, qua dovete mettere getQueueAttributes sendMessage, eccola qui, e l'RN quello che avete creato. Fate add statement, generate policy, ti prendi questo, lo copi, lo chiudi e lo metti qui, salvi e ci siamo. E la coda adesso è stata configurata per ricevere i messaggi. Adesso passiamo a un'altra parte che riguarda la sottoscrizione, cioè la creazione di una destinazione rispetto a quello e alla sottoscrizione. Allora ci serve
un bel file in Python. Io uso Jupyter Notebook, ma ovviamente poi si farà dell'altro. Allora, innanzitutto bisogna importare queste librerie: request per fare le chiamate, urllib per parsare gli URL, datetime e JSON. Ok, e becchiamo questo. Dopodiché ci aggiungiamo un bel rigone sotto, creiamo credential, un dizionario con quello che è con quelli che sono quei da refresh token uguale, poi abbiamo login with app id uguale e lva client secret uguale bonbon, e ci siamo, virgolone, e chiudiamo la parentesi, e qua ci andiamo a mettere quelle cose che abbiamo trovato prima. Selezioniamo questo e lo inseriamo qui, l'app id, eccolo qua, molto semplice, e poi questo qua, eccolo qua, e ci abbiamo detto che c'è un syntax error perché c'è un punto e si chiama virgola. Ok, e qui ci siamo. Aggiungiamo altra cosa. Adesso una distinzione: ci sono chiamate API per le notificazioni, per le notifiche che utilizzano un sistema di autenticazione OAuth con refresh token, e altre, in caso della creazione della destinazione, che si chiamano grantless, che seguono una procedura diversa. In questo caso la grantless è questa qui, in cui il grant type, poi vedremo la differenza, anzi ve la metto subito. OAuth normale è questa sotto. La differenza è che in grant type qui abbiamo client credential e bisogna identificare e inserire uno scope che è selling partner API notification. Qua invece abbiamo grant type refresh token, dove prende il refresh token. Client D e client secret rimangono uguali. Noi a questo punto questo lo eseguiamo, ce l'abbiamo una volta grantless, una volta OAuth, tanto avremo bisogno di entrambi. A questo punto cosa succede? Creiamo innanzitutto, per comodità, una stringhetta con l'endpoint, il nostro endpoint per le chiamate API dall'Europa. Considerate che questo può variare in base alla regione in cui vi trovate. Ecco qui. Ci creiamo poi il path, che è create destination path. In realtà è valido per sia create che get, quindi è un destination path che è notifications, questa qui. Ok, e ce l'abbiamo. A questo punto dobbiamo creare la nostra richiesta, il nostro payload, essenzialmente, prima di poter fare la richiesta, che è un semplice JSON con questi dati, essenzialmente. Eccolo qui, si deve specificare un nome e creeremo test SQS dest, la resource specification, che è un SQS, e ora vedremo quale, che è, no scusa, SQS non va qui ci va la RN, che conosciamo, che dopo verificheremo, e poi chiudiamo. Eccolo qui. Questo valore qui lo prendiamo da qui, eccolo qui, la RN della nostra coda, e lo inseriamo
qui, molto semplicemente, e ci siamo. Dopodiché dovremmo essere pronti, dobbiamo prima creare gli headers. Io gli headers vedo che sulla guida adesso li fanno diversamente, ma io da guida forse meno aggiornata uso questa essenzialmente, dove ho anche la data e il formato, l'access date, la data, almeno così in idea, e l'access token grantless in questo caso, perché access token grantless, variabile che non ho creato, che creerò qui però a questo punto, esatto, dice ma access token grantless, ma che cazzo è? Eccolo qui. Essenzialmente scusa, ho scritto così, ma facciamolo così. Access token grantless uguale token response grantless, token response grantless, JSONizza tutto e buttalo lì, eccolo qui. E questa la possiamo rimandare, e adesso questa non darà più errore. Un deprecation warning per questa roba qua, ma non ci frega. A questo punto possiamo eseguire la nostra request, esatto, chiamiamo response uguale requests.post, vuole un post dove il path è, non so se prenderà endpoint più destination path, dove headers uguale headers, e dove JSON uguale request params. Vediamo, dopodiché gli facciamo anche printare response 200, quindi l'ha eseguita, l'ha creata. Quindi adesso se noi andiamo a vedere cosa c'è dentro response.json, eccola qui, payload resource, la event destination ID, importantissimo, è questo qui. Questo ci servirà per creare la subscription, il name test, perfetto. Adesso dobbiamo sottoscrivere a un tipo di notifica, e a questo punto ci salviamo la destination ID, perché ci servirà, quindi è destination ID uguale questa roba qui, e ce l'abbiamo, perfetto. Dopodiché a questo punto possiamo fare la subscription, la nostra bellissima subscription. Come dicevo, subscription cambia il tipo di autorizzazione, perché non è più granterless, ma è questo qua. Quindi quello che ci serve adesso è un access token vero e proprio, che prendiamo essenzialmente da qua, lo chiamiamo out, eccolo qua, non è uguale Andrea, token response out.json, c'è un typo, ecco, perfetto, ce l'abbiamo. Adesso se dobbiamo fare la nostra subscription per esempio poi andate a vedere i tipi, perché sono molto carini, free promotion, cioè io userò appunto order change per raggiungere, poi vi faccio vedere che cosa. Order change in questo caso, c'è uno attivo su order change e un'altra su items inventory change, che mi arriva ogni ora e mi dice quanto è scalato, perché sto costruendo un sistema di inventario indipendente da
a questo punto la subscription. Adesso riprendiamo il nostro header, creiamo un nostro header, headers subscription uguale parapam pam pam. Come abbiamo detto ci serve l'access token o out, quello che abbiamo creato, out, vabbè, scusa, no, è giusto qui. Eccolo qui, perché è più giusto così, e qua ce l'abbiamo. Poi creiamo la nostra richiesta, request params sub uguale. Allora, questa è molto copia e incolla allora e poi ve la vado a spiegare. Allora, c'è il payload version, la destination ID che a questo punto ci abbiamo da dove sei? Destination ID, eccola qui. Ever filter order change, questo è per filtrare, cioè sia order status change che buyer request roba, insomma, puoi filtrare il tipo di io volevo solo quella relativa agli ordini, poi da lì ve la configurate come volete voi. Event filter type order change, qua è qui che si inserisce uno di questi order change eccetera, eccolo qua, e quindi ce l'abbiamo. A questo punto ci dobbiamo creare prima della request effettivamente l'endpoint, cioè il subscription path, che in realtà è qua dove tu vai a inserire il tipo di notifica che desideri. Allora facciamo così perché è più corretto semanticamente secondo me, dove chiudi questo e dove la notification type te la vai a specificare di volta in order change, eccola qui, più notification type, ecco. E qua abbiamo quello che ci serve. Adesso possiamo procedere effettivamente con la creazione della subscription, create subscription, se non mi fate che prima camel case poi perché ancora devo far pace con me stesso. Request è sempre una post dove abbiamo il subscription path che sarà endpoint più subscription path, dove gli headers sono uguali a header subscription e il nostro bel JSON è uguale a questo fantastico JSON, eccolo qui. Ci stampiamo pure print create subscription.json, così ce l'abbiamo subito, lo eseguiamo, eccolo qua, subscription ID, la destination è questa. Molto bene, ultima parte di questo tutorial, e cioè la parte che riguarda le funzioni da attivare, il codice da eseguire ogni qualvolta una notifica arriva, perché altrimenti che ci facciamo con tutta questa roba? Molto semplice. Io ho diverse notifiche impostate, essenzialmente si tratta di ricevere dei dati su un webhook, cioè un indirizzo internet preposto a ricevere dati in JSON in questo caso, dove, questo è test coda, mi arrivano per esempio gli ordini arrivati sui marketplace dell'app, dell'app che abbiamo creato con le varie informazioni, l'order ID in questo caso, il marketplace ID, il seller, la quantità eccetera, qualora come nel mio caso voleste approntare un inventario indipendente da qualsiasi altra applicazione per i vostri clienti. Facciamo subito i conti con Lambda. Lambda essenzialmente è questo servizio che consente di creare funzioni, infatti crea funzione che chiameremo
funzione test in barba all'originalità, eccola qui, la facciamo in Python e creiamo la funzione. Dopodiché si aprirà, come vedete, ora questa parte la taglierò, quanto ci mette? Non la taglierò. Ciao, oggi vediamo come configurare le Selling Partner API per le notification, cioè per ricevere le notifiche, scrivere codice, noi ci importiamo eventi che si verificano su un account Seller Central, altre cose in cui andiamo, lì sto montando il video, andiamo a mettere il nostro webhook di produzione in questo caso, eccolo qui, e deployiamo. Lambda fortunatamente non c'è bisogno, cioè alcune librerie già ce l'ha dentro di base, quindi JSON overlib per fare semplici richieste post, ovviamente può essere complessa quanto vi pare, potete anche importare librerie quanto so. Deployiamo questa cosa qui, torniamo sulla nostra fantastica coda per cui abbiamo fatto la destinazione delle nostre notification API sottoscritte e qui aggiorniamo, è vuoto, trigger lambda perché ho cancellato, ok, e facciamo configurazione del trigger della funzione lambda, creiamo funzione test che è quella che abbiamo fatto e come vedrete non funziona, impossibile, perché mancano le autorizzazioni, non è permission to receive message on SQS, quindi torniamo al nostro alla nostra funzione, andiamo su configurazione, andiamo su autorizzazioni e clicchiamo qui nome ruolo, si aprirà un'altra bella scheda delle policy dove andiamo ad aggiungere l'autorizzazione, collega policy. Qua cerchiamo SQS e mettiamo execution role, cioè di poter eseguire le funzioni in base all'SQS, sulle code SQS e infatti vedendo qui, se adesso noi torniamo su SQS, code, coda test, eccetera, eccetera, facciamo salva, funziona tutto meravigliosamente bene. Eccoci qua. Allora, adesso inizio, cioè qua puoi inviare e ricevere, se facciamo il polling in questo momento nei 30 secondi dovremmo essere fortunati e beccare qualche ordine nuovo, eccetera, molto improbabile, ma vi assicuro che se avete fatto tutto come vi ho scritto funzionerà. Quello che mi interessa invece fare è un test del nostro codice per farvi vedere come effettivamente vengono questo oggetto JSON di questo esempio qua, evento test, crea un nuovo evento, JSON dell'evento, qua mettiamo valore Andrew e andiamo sul nostro Nathan, io lo chiamo Nathan, Nathan, non lo so, chiamarlo come pare. Qui abbiamo le nostre esecuzioni, qui per esempio vedete sono esecuzioni passate sempre di questo webhook dove arrivano i dati perfettamente, nel body avete tutto quello che vi serve, l'order change, il tipo di notifica, il tipo di status che è cambiato, il marketplace ID, l'unshipped, la purchase date, il tipo di prodotto che è stato venduto, cioè tramite l'SKU e non l'ASIN, e così via. Adesso noi volessimo fare questa prova qua, eseguiamo questo test funzionale, gli ha mandato questa roba qui e qui dovrebbe comparire come per Magilla, eccola qui, da error perché qua parsa del codice, infatti il problema lo dà qui, non lo dà qui dove effettivamente valore Andrew, come potete vedere, c'è. Poi potete manipolare i dati come volete e poi inserirli nel vostro Google Sheet. Io essenzialmente all'arrivo di dati in questo formato qui manipolo i dati, li estraggo in modo tale che mi tiri fuori quello che mi serve e poi li metto sul mio foglio Google. Infatti se andiamo a cercare qui, eccolo qui, 812 l'ultimo, il prima era pending e poi è diventato unshipped perché è l'order change. Allora, questo è quanto, spero che chi abbia avuto problemi come il sottoscritto nell'implementare il tutto abbia capito come fare, qualsiasi cosa volete scrivere, scrivetevi, mi piace sempre rispondere e aiutare le persone
E grazie per aver guardato il video. Se l'avete guardato fino a questo punto, mettete un like, è uguale, va bene, basta che avete risolto i vostri problemi. Ciao!